Assemblea, non piace fare l'attore. Apre la eda. Apre la risa. Apre la risa. Si, me fa lasse. Si, me fa l'ai. Apre la risa. Di 4 ore. Di 5 ore. Grazie. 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 Vieni qua, vieni qua. Vieni qua. Vi faccio la lucha. E qui ti sui il banco allà. I love you. Grazie. Chia. Chia. Grazie a tutti.